Vacilfrutta, Adriatica, la Valle dei Sapori, Acqua Marina, l'arte del buon gusto. A Vacil di Breda, Treviso. Bentrovati al meteo. La perturbazione giunta mercoledì si sposta verso sud, ecco che la pressione torna ad aumentare, tempo dunque via via più stabile. Ma vediamo nel dettaglio la situazione di giovedì 26 settembre. Sul Veneto sarà asciutto dappertutto, ci attende una giornata ampiamente soleggiata, il cielo si presenterà infatti al massimo poco nuvoloso dappertutto. Temperature sostanzialmente stazionarie, minime tra 11 e 16 gradi, massime comprese invece tra i 21 e i 24 gradi circa. Situazione simile sul Friuli Venezia Giulia, con ampio soleggiamento su tutti i settori, qualche addensamento solamente sui rilievi ma senza ulteriori conseguenze. Temperature anche in questo caso invariate, minime tra 12 e 18 gradi, massime comprese invece tra 21 e 23 gradi. E torna ad essere buono il tempo anche sul Trentino Alto Adige, il cielo sarà al massimo poco nuvoloso, residui piovaschi al mattino solamente sui confini alpini. Temperature minime tra 9 e 11 gradi, massime sui 25 gradi. Bene, dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, io vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci. Vacilfrutta, Adriatica, la Valle dei Sapori, Acqua Marina, l'arte del buon gusto. A Vacil di Breda, Treviso.